Musica Amici di Sede in Festa, buongiorno, buon sabato 3 settembre Siamo arrivati al primo sabato del mese, allora iniziamo così la nostra mattinata Lo facciamo con Castellina Pasi, il brano grande Subito dopo Paolo Bertoli con Sole e Luna Buon sabato Ci sono amori che lasciano segno, per chi ha coraggio, per chi forse è degno Ora che il resto non ha più valore, l'amore vive anche sopra il dolore Io l'ho tenuto nascosto qui dentro di me, chissà perché Credevo fosse soltanto una goccia, ma c'è un mare in me Grande, sapessi quanto è grande Più della vita è importante Lo sento veramente dentro me Grande, io non credevo Grande, un vero amore per sempre Lo sento veramente dentro me Oh, è difficile dirsi ti amo L'amore grida per farsi sentire Ma basterebbe anche un filo di voce Per dire tutto in due sole parole Non ho capito l'amore che avevo per te Chissà perché Ieri sembrava una goccia ed invece ora c'è Un mare in me Grande Sapessi quanto è grande Come ti chiami Perché è un fiore ed ha il suo colore Che a volte prende il nome Come una rosa O un turchese Oppure un lilla O il bianco di una sposa Ma adesso io lo so Chiamerò il nostro amore Come un fatto con gli astri del cielo Così io pur farò Così il nome per noi sarà Io luna, tuo sole Notte o giorno ci troverà A brillar lassù Che l'azzurro diventerà Color del mio cuore Trasformandosi nel blu Del tuo amore Che l'aurora poi libera Tramonto alla sera Che per noi sarà Ancora e sempre Solo così Con la fine Sarà l'inizio Di un nuovo splendore Perché il cielo Travuterà La luna nel sole Se in questo weekend Non sapete ancora cosa fare Farrete qualche spunto Con i nostri appuntamenti consigliati 33esima Festa regionale Della Polenta Villa Davi Gerovigo Dall'8 al 25 settembre Giovedì 8 Patti e Paolo Band Venerdì 9 Pietro Galassi Sabato 10 Si balla con l'orchestra Di Matteo Tarantino Domenica 11 settembre Katia e Max Ospiti Le donne italiane Lunedì 12 Orchestra Voice Con Dennis e Enrica Martedì 13 The Stranger Anni 80-90 Mercoledì 14 Savio Group Giovedì 15 Manuel Martini Orchestra Marchetti Venerdì 16 I Legni Festival Sabato 17 Rossella Ferrari E Casanova Domenica 18 Orchestra Italiana Bagutti Lule di 19 Gruppo Simpatia Di Musica Allegria Martedì 20 Orchestra Renzo Biondi Mercoledì 21 Martina e Mattia Giovedì 22 Si balla con l'orchestra Dei Rodigini Venerdì 23 Serata Evento Dalimos Band Con Genio E la Bubi Band Sabato 24 Orchestra Daniele Tarantino Domenica 25 Gran Finale Con l'orchestra Di Omar Codazzi Sed gastronomici Panarine gratis Ampio parcheggio Fiera Stand coperti E riscaldati Festa Campania Magra Di Vigasio Verona Quarta festa Delle Lasagnette Col Cunel Sabato 3 Settembre Serata Cover Band Nomadi Con Ex Utopia Tocco al Cuore Domenica 4 Si balla con l'orchestra Di Giacomo Zanna Lunedì 5 Presentazione Squadra e Settore Giovanile A Civigasio Martedì 6 Garda Danze Night Show Mercoledì 7 Tributo Vasco Rossi Con gli 045 Band Giovedì 8 Settembre Orchestra Savio Group Stand gastronomici Ingresso libero Il ristorante Pizzeria Pescatori Vi aspetta Roncolladige In via Valmarana 4 Aperto dal martedì Alla domenica Dalle 7 Alle 24 Ampio parcheggio Ottima cucina Di carne e pesce Musica dal vivo Nel fine settimana In tutto il periodo estivo Per info e prenotazioni 045 6615 229 Festa solidale Un sorriso Per la vita Domenica 11 settembre Alle ore 12.30 Presso Parco Grola Di Torriana Sera Valle Po Mantua Pranzo 20 euro A seguire Pomeriggio danzante Con l'orchestra Di Mirko Bellutti E molti ospiti Conduce Serena Carletti Riprese televisive Di serie in festa Gonfiabile per bambini gratis Per info e prenotazioni 0386 401 86 Oppure 339 88 62562 La manifestazione Si svolgerà anche in caso Di maltempo 96 Massagra di Raldon Regeneration Festa di Maria Maddalena E Madonna del Capitel Dal 2 Al 12 settembre Presso Palatenta Sabato 3 settembre Alle ore 20 A Giri di Dog A seguire Alle ore 21 Orchestra Selena Valle Domenica 4 settembre Alle ore 21 Orchestra Susanna Peppe Lunedì 5 Compagnia Teatrale La Barcaccia Presenta El Ciel Sotto Verona Martedì 6 Compagnia Teatrale Forme Lituane Presenta La Bottega Del Caffè Giovedì 8 Alle ore 20 Marconi Cotton Band A seguire Esibizione di danza A cura Della polisportiva La Cometa Venerdì 9 Serata Tributo Zucchero Con Sugar Live Sabato 10 Alle ore 20 Time to School Studio A seguire Orchesta di Sergio Cremonese Domenica 11 Settembre Alle ore 20 Alli Balli Dance Orchestra Roberto Tagliani Lunedì 12 Orchestra Ornena Nicolini A seguire Spettacolo Piro Musicale Stand Gastronomici Pesca di Beneficenza Ingresso Libero Si balla su pista d'acciaio Le serate Si svolgeranno Anche in caso di pioggia Trentottesimo Paglio delle Quadre Cortezano Chiari Brescia Domenica 4 Settembre Apertura Festa Con Santa Messa Lunedì 5 Si balla con l'orchestra Ipotesi Band Martedì 6 Serata Danzante Con Ruggero Scandiuzzi Mercoledì 7 Wiki Music A seguire Cabaret Con Edoardo Romano Giovedì 8 Orchestra Stefano Frigerio Con l'intervento Di Obiettivo Danze Venerdì 9 Orchestra Sergio Cremonese Sabato 10 Sfilata Storica Lodovico Mazzotti Il Conte A seguire Orchestra Alex Marossi E Corsa del Palio Domenica 11 Santa Messa Di Ringraziamento Ingresso Libero Stanne Gastronomici Castel Belforte In Fiera Mantova Dal 2 Al 6 Settembre Presso Giardini Di Piazza 4 Novembre Sabato 3 Orchestra Stefania E Mamma Mia Band Domenica 4 Si balla con l'orchestra Di Maurizio Medeo 2 di 5 settembre Orchestra Magri Lisoni Martedì 6 Orchestra Caramel A seguire Spettacolo Piro Tecnico Spazio Giovani Food and Drink Bar No Stop Sane Gastronomici Con specialità locali Luna Park Mercato Serale Pista d'Acciaio Ingresso Libero Ristorante Pizzeria Stella La trovate a Correzzo Di Cazzo Veronese In Via Dante Di Ieri 22 Vi aspetta con Colazioni Aperitivi Pranzi di lavoro A menù fisso E cene Anche da sporto Aperto dal martedì Alla domenica Nell'ampia sala Potrete assaporare Carne Pesce Pasta fatta in casa Risotto Colerane Tagliatelle E ottime pizze Con farine speciali Ed ingredienti Selezionati Il ristorante Pizzeria Stella Vi aspetta a Correzzo Di Gazzzo Veronese Per info 0442 58007 Se volete vivere La vostra casa In tutta la sua bellezza Segala Ceramica Saprà esaudire Ogni vostro desiderio Lo staff Attento alle esigenze Del cliente E sempre cordiale Vi aspetta Dal lunedì al sabato Nello showroom A Gazzzo Veronese In Via Canove I professionisti Del settore Sapranno consigliarvi Il meglio Per la vostra casa Accompagnandovi Nell'ampia esposizione Di arredo bagno Qui infatti Troverete molte idee Dalle più tradizionali Alle più moderne Ceramiche Rubinetterie Sanitarie Colonne per box Doccia e molto altro Fiore all'occhiello Il fornitissimo reparto Stufe e caminetti A pellets E a legna Ad un ottimo rapporto Qualità-prezzo E ancora Parchè Pavimenti E rivestimenti Per tutti gli spazi abitativi Grandi promozioni Da cogliere al volo Un reparto outlet Con occasioni di fine serie Presenti tutto l'anno Per toccare con mano La qualità dei prodotti Venite a trovarci Siamo aperti Dal lunedì pomeriggio Al sabato Segala ceramiche Da più di 30 anni Veste la tua casa Stai cercando un locale accogliente Familiare per le tue serate in compagnia La pizzeria Paradiso di Roncanova Ha la soluzione Che fa per te Preparatevi a gustare Ottime bere artigianali Pizze classiche A mezzo metro Cotte in forno a legna Anche da sporto E per concludere con dolcezza Le vostre serate Lo staff vi saprà tentare Con una selezione Di sfiziosi dolci L'ampio giardino estivo Con più di 100 coperti È l'ideale Per le vostre cene estive Inoltre Per i più piccoli Troverete un'attrezzata Area Baby Pizzeria Paradiso Da 26 anni Al vostro servizio Via Roma Roncanova Per info e prenotazioni 0442 58052 Salutiamo tutta l'orchestra Di Sergio Cremonese Che sicuramente Questa sera Sarà impegnato In qualche festa Nel frattempo Ci ascoltiamo Questa gioia Bonita Il suo ultimo successo Tu eri La mia vera amica Tu eri Il mio sogno Che mi divertiva Tu eri Sempre sola amica Gioia mia infinita Per te darei la vita Tu sei così bella Che ho voglia di abbracciarti Tu sei come un fiume Mi travolge tutti i giorni Tu sei l'area rosa Che mi pungi se ti manco Una farfallina Che mi segue tutto il giorno Tu sei razionale Con i tuoi modi da signora Sempre per allerti Io mi invento qualche cosa Mentre tu mi guardi Con quegli occhi da gattola Tu sei la più bella La bonita deliziosa Guarda te di amore Guarda te di amore Vai, vai, vai Vai, vai, vai Tu sei così bella che ho voglia di abbracciarti Tu sei come un fiume mi travolge tutti i giorni Tu sei la mia rosa che mi pungi se ti manco Una farfallina che mi segue tutto il giorno Tu sei razionale con i tuoi modi da signora Sempre per averti io mi invento qualche cosa Mentre tu mi guardi con quegli occhi da gattona Tu sei la più bella, la bonita, deliziosa Bella città Piccolissimo break pubblicitario ma tra poco se rinfesta continua, vi aspetto. Ed eccoci qui anche in questo sabato accanto alla cassettina rossa, siamo prontissimi per iniziare con il nostro angolo delle dediche richieste. Arrivano due orchestra che fanno parte naturalmente del casto delle Carletti Spettacoli, parlo dell'orchestra Bellutti che ci presenta il brano Scelgo te e subito dopo arriva Katia Belli. Ho scelto te quel giorno che il mio cuore ha deciso di averti, ha deciso di stare con me. Ho scelto te e se c'è un perché è soltanto la voglia che avevo di vivere e amare solo te. Ho scelto te e non ho mai sbagliato, non ho mai provato che cosa vuol dire l'infelicità. Innamorati così dal primo giorno, quando la nostra età, finta di povertà, ci scopriva ricchi d'amore. Innamorati con in tasca carezze e due cuori legati da una sola vita, una vita e per sempre. E scelgo te anche adesso che questa ruga che solca il tuo viso è la strada che hai fatto con me. E scelgo te anche adesso che quest'argento che hai sui capelli è un tesoro prezioso per me. E scelgo te e scelgo te per il breve cammino che ormai lascia il destino a due cuori ubriachi di felicità. Innamorati così dal primo giorno, quando la nostra età, finta di povertà, ci scopriva ricchi d'amore. Innamorati così dal primo giorno, quando la nostra età, finta di povertà, ci scopriva ricchi d'amore. Innamorati così dal primo giorno, quando la nostra età, finta di povertà, ci scopriva ricchi d'amore. Ho scelto te, scelgo te e io intanto so già che farò. Ti sceglierò Ti sceglierò Ti sceglierò Ti sceglierò Tu, ascolta, non puoi tornare indietro anche questa volta Non voglio più vederti arrivare alla mia porta Ad implorare che hai bisogno di me Tu, ascolta, ma quante occasioni hai avuto Ricorda, non riesci a capire che non bastano preghiere Per scordare e amare di più Sono una donna semplice E non voglio somigliare alle bambole Per tutte le cose che dovresti cambiare Ma quante volte io dovrei cantarti questa mia canzone Amore, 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 strappo a cuore Sei come un'onda che bagna e poi ritorna al mare Amore, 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 amore non è un fuoco Ma è un rispetto che si guadagna poco a poco Tu, ascolta, non sono quella che si prende E poi si lascia in tutto quello che io faccio Metto la mia faccia perché sono sincera con me Tu, ascolta, domani troverai sicuramente Un'altra con cui poter scambiare Quello che non sai mai dare E avrà un po' più fiducia di te Sono una donna semplice E non voglio somigliare alle bambole Per tutte le cose che dovresti cambiare Ma quante volte io dovrei cantarti questa mia canzone Amore, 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 strappo a cuore Sei come un'onda che bagna e poi ritorna al mare Amore, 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 amore non è un fuoco Ma è un rispetto che si guadagna poco a poco Amore, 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 strappo a cuore Sei come un'onda che bagna e poi ritorna al mare Amore, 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 amore non è un fuoco Ma è un rispetto che si guadagna poco a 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 poco Ristorante Pizzeria Stella La trovate a Correzzo di Cazzo Veronese In via Dante di Ieri 22 Vi aspetta con colazioni, aperitivi, pranzi di lavoro a menù fisso E cene anche da sporto Aperto dal martedì alla domenica Nell'ampia sala potrete assaporare carne, pesce, pasta fatta in casa, risotto colerane, tagliatelle e ottime pizze Con farine speciali ed ingredienti selezionati Il ristorante Pizzeria Stella vi aspetta a Correzzo di Gazzo Veronese Per info 0442 58007 Il ristorante Pizzeria e Pescatori vi aspetta a Roncollarige In via Valmarana 4 Aperto dal martedì alla domenica dalle 7 alle 24 Ampio parcheggio, ottima cucina di carne e pesce Musica dal vivo nel fine settimana in tutto il periodo estivo Per info e prenotazioni 045 6615 229 Stai cercando un locale accogliente e familiare per le tue serate in compagnia? La Pizzeria Paradiso di Roncanova ha la soluzione che fa per te Preparatevi a gustare ottime bere artigianali Pizze classiche a mezzo metro cotte in forno a legna Anche da sporto E per concludere con dolcezza le vostre serate Lo staff vi sa fratentare con una selezione di sfiziosi dolci L'ampio giardino estivo con più di 100 coperti è l'ideale per le vostre cene estive Inoltre per i più piccoli troverete un'attrezzata area baby Pizzeria Paradiso da 26 anni al vostro servizio Via Roma Roncanova Per info e prenotazioni 0442 580 52 E ancora spazio da grande musica con l'orchestra Vegas Arriva il brano Un'emozione da poco dedicato all'amica Federica C'è una ragione che cresce in me E l'incoscienza svanisce E' come un viaggio nella notte finisce Dimmi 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 che senso ha Dare amore all'uomo senza pietà Uno che non si è mai sentito finito Che non ha mai perduto mai per me Per me Una canzone Mai una povera illusione Un pensiero banale Qualcosa che rimane invece Per me Per me Più che normale Che un'emozione da poco Mi faccia stare male Una parola detta piano abbastanza Ed io non vedo più la realtà Non vedo più a che punto sta La netta differenza Tra il più cieco amore E la più stupida pazienza Dove io non vedo più la realtà E quanta tenerezza ti dà La mia incoerenza Pensare che vivresti Bellissimo anche senza C'è una ragione che cresce in me E una paura che nasce L'imponderabile confonde la mente Finché non si pente E poi Per me Più che normale Che un'emozione da poco Mi faccia stare male Una parola detta piano abbastanza Ed io non vedo più la realtà Non vedo più a che punto sta La netta differenza Tra il più cieco amore E la più stupida pazienza No, io non vedo più la realtà E quanta tenerezza ti dà La mia incoerenza Pensare che vivresti Benissimo anche senza No, io non vedo più la realtà Pensare che vivresti Pensare che vivresti Benissimo anche senza No, io non vedo più la realtà E quanta tenerezza ti dà La mia incoerenza La mia incoerenza Pensare che vivresti Benissimo anche senza Il nostro sabato Quest'era in festa continua Ci mandiamo una piccolissima pausa Entriamo in fascia pubblicitaria Ma tra poco saremo ancora qui A tenervi compagnia Con la nostra musica Ed eccoci qui Ben entrati nei nostri studi Hanno avuto grande successo In questa estate 2016 Anche qui nel Veronese Parlo dell'orchestra Paola Fabiani e Moris Che oggi ci ascoltiamo insieme Subito dopo Arrivano gli appuntamenti consigliati L'aria del sabato L'aria del sabato sera Ritorna leggera da me Un'aria un po' disonesta Mi riempie la testa di te Avevo chiuso però Non saprò dirti di no Comincerà che non voglio E dopo mi sfoglio Mi basteranno due fiori Rinuncio a andar fuori E lascerò che fra noi Tutto ritorni com'era Aria ruffiana e leggera Del sabato sera Sabato mi succede Ogni sabato Che mi accorgo Che è sabato Perché sento nell'aria La voglia di te E ancora un sabato Da non perdere Sabato come l'ultimo Sabato per rivivere La prima volta con te Tutta scena caro mio Credi troppo che cos'hai Ti darò una mano io Se non ce la fai E ti parlerò di me Tanto che la scorderai Te la strapperò dall'anima E tu mi vorrai Ti guarirò Di lei Occhi scuri Negli occhi miei Quando ti accorgerai Che tu sei Come me Sarà lei Che avrà Questo te E poi non ti chiederò Niente più di quelli che 33esima Festa regionale Della Polenta Villa D'Adi Gerovigo Dall'8 al 25 settembre Giovedì 8 Patti e Paolo Band Venerdì 9 Pietro Galassi Sabato 10 Si balla con l'orchestra Di Matteo Tarantino Domenica 11 settembre Katia e Max Ospiti Le donne italiane Lunedì 12 Orchestra Voice Con Dennis e Enrica Martedì 13 The Stranger Anni 80-90 Mercoledì 14 Savio Group Giovedì 15 Manuel Martini Orchestra Marchetti Venerdì 16 I Legni Festival Sabato 17 Rossella Ferrari E Casanova Domenica 18 Orchestra Italiana Bagutti Lui di 19 Gruppo Simpatia Di Musica Allegria Martedì 20 Orchestra Renzo Biondi Mercoledì 21 Martina e Mattia Giovedì 22 Si balla con l'orchestra Dei Rodigini Venerdì 23 Serata Evento Dalimos Band Con Genio E la Bubi Band Sabato 24 Orchestra Daniele Tarantino Domenica 25 Gran Finale Con l'orchestra Di Omar Codazzi Stand Gastronomici Panarine Gratis Ampio Parcheggio Fiera Stand Coperti E Riscaldati Festa Campania Magra Di Vigasio Verona Quarta Festa Delle Lasagnette Col Cunel Sabato 3 Settembre Serata Cover Band Nomadi Con Ex Utopia Tocco il Cuore Domenica 4 Si balla con l'orchestra Di Giacomo Zanna Lunedì 5 Presentazione Squadra Settore Giovanile A Civigasio Martedì 6 Garda Danze Night Show Mercoledì 7 Tributo Vasco Rossi Con gli 045 Band Giovedì 8 Settembre Orchestra Savio Group Stand Gastronomici Ingresso Libro Festa Solidale Un Sorriso Per la Vita Domenica 11 Settembre Le ore 12.30 Da presso Parco Grola Di Torriana Sera Valle Po Mantua Pranzo 20 euro A seguire Pomeriggio Danzante Con l'orchestra Di Mirko Bellutti E molti ospiti Conduce Serena Carletti Riprese televisive Di Seri in Festa Gonfiabile per bambini Gratis Per info e prenotazioni 0386 401 86 Oppure 339 88 62562 La manifestazione Si svolgerà Anche in caso Di maltempo 96 Sagra di Raldon Regeneration Festa di Maria Maddalena E Madonna Le Capitelle Dal 2 Al 12 settembre Presso Palatenta Sabato 3 settembre Le ore 20 Agility Dog A seguire Le ore 21 Orchestra Selena Valle Domenica 4 settembre Ore 21 Orchestra Susanna Peppe Lunedì 5 Compagnia Teatrale La Barcaccia Presenta El Ciel Sotto Verona Martedì 6 Compagnia Teatrale Forme Lituane Presenta La Bottega Del Caffè Giovedì 8 Alle ore 20 Marconi Cotton Band A seguire Esibizione di Danza A cura della polisportiva La Cometa Venerdì 9 Serata Tributo Zucchero Con Sugar Live Sabato 10 Alle ore 20 Time to School Studio A seguire Orchesta Di Sergio Cremonese Domenica 11 Settembre Alle ore 20 Alli Balli Dance Orchestra Roberto Tagliani Lunedì 12 Orchestra Ornena Nicolini A seguire Spettacolo Piro Musicale Sand Gastronomici Pesca di Beneficenza Ingresso Libero Si balla su pista d'acciaio Le serate Si svolgeranno Anche in caso di pioggia Trentottesimo Paglio delle Quadre Cortezano Chiari Brescia Domenica 4 Settembre Apertura Festa Con Santa Messa Lunedì 5 Si balla con l'orchestra Ipotesi Band Martedì 6 Serata Danzante Con Ruggero Scandiuzzi Mercoledì 7 Wiki Music A seguire Cabaret Con Edoardo Romano Giovedì 8 Orchestra Stefano Frigerio Con l'intervento Di Obiettivo Danze Venerdì 9 Orchestra Sergio Cremonese Sabato 10 Sfilata Stolica Lodovico Mazzotti Il Conte A seguire Orchestra Alex Malossi E Corsa del Palio Domenica 11 Santa Messa Di Ringraziamento Ingresso Libero Stanne Gastronomici Castel Belforte In Fiera Mantova Dal 2 Al 6 Settembre Presso Giardini Di Piazza 4 Novembre Sabato 3 Orchestra Stefania E Mamma Mia Band Domenica 4 Si balla con l'orchestra Di Maurizio Medeo Lunedì 5 Settembre Orchestra Magri Lisoni Martedì 6 Orchestra Caramel A seguire Spettacolo Piro Tecnico Spazio Giovani Food and Drink Bar No Stop Standoi Gastronomici Con specialità locali Luna Park Mercato Serale Pista d'Acciaio Ingresso Libero Termina così Il nostro sabato mattina Io vi aspetto puntuale Lunedì mattina Sempre qui su Telearena Le 11 Un quarto Una nuovissima settimana Ci sarà anche uno special Ma non vi dico ancora nulla Io vi saluto Vi lascio in compagnia Di Laria Peronese Con il brano Vida E poi arriva Genio E la Bubi Band Buon weekend A lunedì Si va dai Vida mia per voi La nostra Franca Nada e non vi dico ancora nulla Quando non vedo il tuo seno Baccia mia Baccia mia ma mi annunco E scusa il suo figlio sincera Baccia mia ma mi annunco Te chiedo ma se mi dirà La mia stella che illumina il cielo Ora ti sento vicina Non andar via Te chiedo ma mi annunco La musica Sollo Amore Que sia Te chiedo Vida mia Apaga Apaga il fuoco De mio corazone Come la luna Mi sogno Del sol Come il mar Necessita De amor Io ti chiedo A qui Io ti voglio qui Nada di nada Mi amor Quando non vedo il tuo seno Baccia mia ma mi annunco E scusa il suo figlio sincera Te chiedo ma se mi dirà La mia stella che illumina il cielo Ora ti sento vicina Non andar via Te chiedo vita mia La musica il sogno Amore che sia Te chiedo vita mia Appaga il fuoco Appaga il fuoco De mio corazone Come la luna Mi sogno Del sol Come il mar Necessita De amor Io ti chiedo Io ti voglio qui Io ti voglio qui Te chiedo Te chiedo vita mia Te chiedo vita mia La musica il sogno Amore che sia Te chiedo vita mia Appaga il fuoco Appaga il fuoco De mio corazone LINGUAÇA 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 Lei viene in pista Alza le brazze, il ballo è la linguazza. Linguazza. Vina balè, dai, vina balè La lingua pura è palla la linguazza Vina balè, dai, vina balè La lingua pura è palla la linguazza E Bob Cicler, una blu partecipante Ed è Vigetta, ma tu best la bicicletta E allora adesso, senza pensare ai galli D'un sarteson, una specie di alli galli Andando a un cant e andando a clet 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 BATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATATAT Fino a balè, dai, fino a balè, la linguatura è banda, linguata, è box in vero, non lo parteciperi, e devi chiedere, metti un vesto sulla bicicletta, e allora adesso è un fan della padri, tu già pesò tre passamenti e tre indri, tre passamenti, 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 tre passamenti. Tre passamenti, tre passamenti, tre passamenti, e adesso ferma, e ora viene la cosa.